Cucù, prova, prova. Sa, 1, 2, 3, prova. Sì, prova 1, 2, 3, 4, 5. Aspetta che faccio un bel... Oh. Tu. Prova, prova, prova. 6, sì, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 2 miliardi, 14.000. 623, 462, 29, 33, 31, 33 trentini entrarono a Trento, tutti e 33 trotterellando. Friul, viva Friul. Cosa posso dire ancora? I Goti, i Goti si fermarono sulla linea del Danubio con Ostia, devo dire qualcosa? Test messaggio Skype, benvenuto all'Echo Sound Test System by Friul Future Forum. Quanto tempo devo parlare?
Allora, sarò brevissimo, visto che ho già parlato troppo. No, non si sente. Allora, dopo aver risolto i problemi tecnici, allora apriamo questa sessione pomeridiana. Possiamo dire che siamo alla metà di questo Friuli Future Forum. Oggi è la giornata dedicata all'innovazione, ma più in generale direi alla comprensione del mondo dell'impresa, mentre invece questa sera invertiremo la tendenza e parleremo di decrescita. Quindi vedremo come le cose si tirano. Continuiamo in questo ragionamento ampio che per chi è stato nostro ospite in questi giorni mostra l'ampiezza del dibattito e la differenza delle posizioni in campo. Abbiamo avuto diciamo, modo di discutere i dati oggettivi, ma anche discussioni molto accese su punti specifici. Quindi in questo spirito di discussione continuiamo con la tavola di oggi che lascerò introdurre a Bianca mentre io prenderò posto nella sala. Grazie per essere venuti qui, quindi l'incontro prende avvio adesso con Bianca. Grazie. Grazie a voi, allora buonasera a tutti. Vi presento gli ospiti, cioè Gianfranco Viessi dell'Università di Bari e il dottor Attilio Tranquilli, che è la voce un po' delle imprese, vicepresidente vicario di Un'Industria. Mi sembra molto importante parlare dell'impresa, dell'industria proprio oggi, in questi giorni, primi giorni del 2016, che per l'Italia non sono stati affatto giorni banali, no? Perché sappiamo tutti quello che sta succedendo sui mercati, sappiamo tutti quello che sta succedendo alle nostre banche e il legame che c'è tra quello che sta accadendo sui mercati e le banche e le imprese, perché all'improvviso, diciamo, per i non addetti ai lavori, all'improvviso sono state questa montagna di sofferenze, lo sappiamo benissimo che c'erano, evidentemente un portato, no, di una crisi profonda che l'industria ha attraversato. Quindi è importante il momento in cui discutiamo, ma è il momento che segue quasi 8 anni di crisi in cui la produzione, il professore mi correggerà, è scesa di un quarto, del 25% il potere produttivo italiano, quindi dell'industria italiana. Quindi io direi di partire con vedere lo status quo, cioè che cosa sta accadendo oggi dopo una bufera come quella che l'industria ha dovuto subire, l'industria di un paese che resta un paese manifatturiero in cui per tornare alla crescita comunque bisogna fare politiche per l'industria. L'impostazione del dibattito prende le mosse da un libro che ha scritto il professore Cacciavite, Robot e Tablet, lo avete nel programma, scritto Come far ripartire le imprese. Questo libro è un libro a due voci, una è del professor Biesi, l'altra del collega Dario Figo, che oggi non c'è. Quindi è un dibattito, un confronto su due posizioni. L'una che dice che le imprese lasciate libere al loro gli animal spirits, diciamo, della società, lasciate libere al libero mercato, devono avere delle politiche vantaggiose, cioè meno tasse, meno vincoli, meno condizionamenti e ripartono. L'altro è il professore che parla di politiche industriali, che è quasi una parolaccia per alcuni, invece per altri non lo è affatto. Quindi io direi in questo dibattito di partire dalla situazione e poi di capire cosa vuol dire veramente politica industriale, qual è il ruolo dello Stato e di tutti i suoi organismi, le sue articolazioni, da livelli locali a quelli più alti, per far ripartire le imprese. Allora, dottor Tranquilli, io direi di parlare prima alle imprese. Come stanno le imprese oggi? Che cosa di italiani, insomma?
territori maggior guerra mentre venivo che cosa dobbiamo parlare quando parliamo di innovazione? Come pensare io via questo un po' nuovo, questo cosa dobbiamo fare, questo è molto complicato e dopo 9 anni di crisi piena, la crisi continua presente, anche se era visibile nel primo trimestre presente sul scenario recessivo, dopo 9 anni di crisi penso alla persona dire impresa anche questo è solo scarsa, scarsissima e maestro rete globale che oggi abbiamo chiamato rete e ha la caratteristica e le azioni e le reazioni sono ripensare questo significato, capire come questo significato avrà un'azione di revisione. Se da un lato è assolutamente vero, è curioso di essere questo è sufficiente a fare anche se a questo Infatti, volevo chiedere al professore in particolare una cosa a cui lui già mi ha risposto prima, ma voglio rispondere subito. Siccome ci sono alcuni soggetti nel dialogo sociale, soprattutto alcuni sindacati, che dicono che in realtà l'Italia è entrata in un percorso di deindustrializzazione con la crisi, cioè siamo ancora il secondo paese manifatturiero, siamo ancora quel paese che eravamo 10-15 anni fa su questo fronte e dopo questa crisi c'è questo, lei intravede questo processo di deindustrializzazione? Innanzitutto buon pomeriggio a tutti, grazie molte dell'invito, abbiamo una conversazione interessante. Allora, deindustrializzazione è una parola molto forte, se vogliamo con questo dire che l'Italia non è più un paese industriale, per fortuna rimaniamo uno spinto industriale, secondo la Germania, c'è un fisiologico passaggio di valorizzazione dei servizi, anche perché adesso parliamo di servizi cioè, diciamo, declino relativo della dimensione dell'industria è fisiologico, cioè, e quindi ci sta. Però dire che stiamo, ciò detto, dire che stiamo molto bene, perché le imprese stanno, se andiamo diciamo, quello che non si può più chiedere è come stanno le imprese, perché la risposta è in condizioni estremamente diverse le une dalle altre. La prima cosa molto rilevante è che è aumentata moltissimo
benissimo la diversità tra le cose. Ce ne sono alcuni, buon numero, che vanno bene, continuano ad andare bene e esportano gran parte del fatturato, soprattutto la componente internazionale. Sono industrie o di punta dei beni di consumo molto trasparenti. Poi abbiamo un corpo di imprese che invece lavorano più sul mercato interno che hanno sofferto. Cioè, proprio quelli che si confrontano con la globalizzazione famosa, persone che il dottor Attili adesso dice stanno bene. Le imprese di punta dei nostri punti di forza stanno bene, ce la fanno, lo vediamo anche dalla nostra bilancia commerciale. È solo un pezzo del nostro apparato. Poi c'è un pezzo grosso che era quello più sul mercato interno, che invece ha sofferto moltissimo, soprattutto dal 2011. Alcune di queste sono in grossa difficoltà, non sono attese. Poi ce n'è un pezzo che e in tutto questo non ci sono le imprese nuove, perché in ogni crisi dovrebbero scomparire e apparire, avete una grande riallocazione delle risorse. Noi abbiamo visto la fase della scomparsa, la distruzione che abbiamo visto e questo. Ultimo tassellino di risposta è sulle grandi che sono sempre stati comunque e sono sempre e un pezzo delle quali è passato sotto controllo straniero. Cosa ambivalente, non è né il diavolo né la cosa, né meraviglia né. Perdere però il potere di controllo sull'impresa è un fattore rilevante, aumenta il rischio che fra 3, 5, 10 anni queste imprese diventino menti. Qual è il bisogno di pezzettini? E che l'industria come è oggi non ce la fa tirare il paese, non ce la fa a garantirci quei livelli. L'industria induce un sacco di occupazione a valle, nei servizi, quindi è un pezzo fondamentale della nostra capacità. Ce la fa meno di più, ci manca un pezzo di impresa nuova e ci manca un rilancio di un pezzo di impresa che c'è e che se un'impresa non cresce può vivere lo stesso, ma un paese che ha tutte imprese che non crescono non fa niente. E quindi interroghiamoci su che fare, su come andare avanti. Il professore ha anticipato la domanda, abbiamo fatto una diagnosi preoccupante, però c'è anche degli aspetti positivi, no? Perché ha detto il professore siamo ancora un grande paese manifatturiero, questo è una cosa molto importante da tutti i punti di vista, soprattutto sociale, no? Perché tutti i discorsi che abbiamo sentito anche ieri qui sul welfare, su quello, su quell'altro, però si fondano essenzialmente sulla creazione essenzialmente sulla ripresa di attività economiche e quindi dell'impresa. Abbiamo visto che abbiamo sofferto molto, abbiamo visto che come ha reagito l'impresa, che vuol dire per l'impresa innovazione nel dettaglio, cioè come, quali sono gli strumenti che gli imprenditori hanno messo in campo per rispondere alle In realtà che cos'è? Adesso
un re, commercio sindacale, e diceva questa, abbiamo questo problema con le banche, che l'idea era che le banche dovevano chiudere i rubinetti, era quello non la porta, e la porta perché dovevamo produrre perché sono dire una sanità e mi ricordo che era lo strumento è 10 anni che si andava preparando modo il sistema imprenditoriale mondiale che ha perso. Il problema non era ma era solamente c'è carta che deve andare il problema è che poi ci mettiamo il problema vabbè, che facciamo che proponiamo e che si usciva senza cioè per la prima volta e dopo io stavo dico che chiedo scusa no, no, io non ho detto né che è vero né che è falso, ho detto in economia si parla di protesta, poi e come quando mi dicono Roma ladrona, voglio spiegare, non siamo tutti a quindi tanti anni fa, ve lo ricordate, ci fu la famosa la fascia delocalizzazione che è tornata sul fatto, quindi c'è un processo di ma una delocalizzazione per capire come funzionare questo paese e non solo tecnica,
botta, dato il dottor Tranquilli, perché poi io volevo chiedere al professore, vedete com'è difficile definire cos'è la politica industriale, qual è il ruolo dello Stato. Giustamente dice nel libro, mi sembra che il professore dice che bisogna uscire dal no? Stato, liberismo, eccetera, ma un'altra visione. Ecco, come replica alle osservazioni che fa il dottor Tranquilli? Allora, direi due pezzettini brevi. Il primo, che è andato nel discorso precedente, cioè come stanno le imprese, perché è un elemento molto interessante questo. Quali sono le imprese che vanno bene e che vanno contrariamente a quello che si può pensare, il settore non conta. Cioè non è che vanno bene quelli dei settori tecnologicamente avanzati, non è così. Naturalmente, se uno fa nel mondo degli smartphone, no? Una domanda che cresce molto più rapidamente, se fa scarpe o sedie, ha una domanda che cresce meno rapidamente, ma ci ho detto, le nostre imprese che è successo tanto su per esempio, il settore che è andato particolarmente bene negli ultimi anni è stata l'edilizia. Non è il settore che arriva, ma è l'impresa. E qual è l'impresa che va bene? È l'impresa che contemporaneamente fa quattro cose e che si riassumono in un anno successo. Quali sono queste quattro cose? La prima è e cioè cambiare continuamente quello che fa e offrire un contenuto moderno, un contenuto tecnologico, un nuovo prodotto e servizio, qualcosa. Innovare e ovviamente, seconda cosa, offrirlo al mondo. Perché se io ho un mercato africano è un conto, se ho un mercato italiano è un altro, se ho un mercato europeo è un altro, se sto sul mercato mondiale è un altro. Qui d'altra parte gli economisti ci spieghiamo che innovazione e internazionalizzazione sono due facce della stessa medaglia, perché posso andare all'estero se sono bravo, ma dato che vado all'estero divento più bravo. E quindi uno più innovazione e più internazionalizzazione va primo, secondo, portano al terzo che cresce. Le imprese che vanno bene sono quelle che crescono, che non significa essere medie, essere grandi, ma aumentare la propria dimensione, che da capo chi cresce, chi fa prodotti nuovi e li vende tutti. E che cosa rende possibile questo? Avere al proprio interno un capitale umano, perché le nostre imprese in passato gloriosissimo avevano molto poco bisogno, diciamo, di un personale che portasse nell'impresa idee. Invece oggi, proprio perché i confini tra i settori sono più confusi di prima, proprio perché i mercati sono molto più complicati di prima, ha bisogno di questo capitale. Allora, abbiamo fatto un pezzettino, abbiamo detto qual è l'oggetto della politica industriale. Secondo me, favorire questi processi, perché dal punto di vista dell'impresa, ripeto, uno può stare ottimamente anche se non innova, non cresce, non si internazionalizza, ma un paese che è composto solo di imprese, diciamo, tartaruga, non va lontano, ha bisogno per qualsiasi cosa. Chi fa questa politica industriale? Domanda interessante. Mettiamoci innanzitutto un cappello, che non la fa l'Europa, nel senso che l'Europa ha competenze eminentemente di tutela della concorrenza, indirettamente fa molta politica industriale, ma per fortuna è arrivata, diciamo, con la ventata della crisi anche un po' di pressione a Bruxelles e le ultime comunicazioni della Commissione dicono serve cioè, si fa diventare innovativi se non c'è concorrenza, cioè una replica sarà. Serve la tutela della concorrenza, ma servono anche questa famosa. Quindi a Bruxelles non la fa. E quindi rimangono due giocatori, diciamo lo Stato e le regioni, che è il punto che veniva sollevato innanzi, che io al momento mi giocherei così, e cioè innanzitutto questo rapporto Stato-Regioni è diverso paese, tendenzialmente,
paesi tendenzialmente più decentrati, Germania e Italia. Non c'è un modello. Alcuni la fanno molto a Parigi, altri la fanno molto invece a Friburgo, a Monaco di Baviera, ad Amburgo. Noi somigliamo abbastanza a noi. E in un campo vorremmo somigliare a un modello, diciamo, di equilibrio. Qual è la caratteristica, secondo me, assolutamente negativa dell'Italia? È che abbiamo capito, secondo me giustamente, che la politica industriale non è né l'attivismo di un sindaco, che da solo non ce la fa, né il potere di un burocrate ministeriale, che a Roma non fa tutto, ma è un modo complesso di mettere assieme questi due campi. Se guardiamo la Germania, troviamo che loro hanno dato molte soluzioni, ma noi in Italia siamo riusciti a fare abbiamo una grande i distretti tecnologici. Allora, un distretto tecnologico è un elemento fondamentale. Intendiamo con questo concetto un sistema che per sua natura è radicato in un territorio, che comprende le imprese di varia natura, variamente collegate tra loro, con centri di ricerca, istituzioni universitarie e un'infrastruttura territoriale, scuole tecniche, facoltà di ingegneria, trasporti, comunicazione, che consente a questo. Allora, la Francia, che ha fatto molti sforzi, non li ha più pianificati solo a Parigi, ha fatto questa politica cosiddetta dei poli di competitività, in cui certo comanda sempre Parigi, ma c'è un aspetto locale abbastanza rilevante. La Germania li fa molto a livello di network, in Italia li facciamo sia a Roma sia nelle regioni, e quello che fa lui, ne facciamo tanti, non li facciamo crescere bene e quindi trasformiamo un concetto molto importante, che è quello di una politica, non so se ho ben capito, se siamo d'accordo, una politica, la politica industriale strabica per sua natura, non esiste la politica industriale di Udine, ma se non c'è Udine, la politica industriale non può arrivare solo da Roma, è un'interazione fra loro. Noi in Italia lo stiamo facendo malissimo, abbiamo svuotato il livello nazionale, è un ectoplasma, quindi che ci sono, sto parlando di competenze e di capacità di e abbiamo 21 ministeri con le due province, 21 che da un lato è bene che ci siano perché devono fare l'aspetto di atterraggio sui territori e di costruzione dal basso della competitività, ma che poi non si raccordano. Noi pensiamo che sia opportuno addirittura un raccordo comunitario, parlando delle grandi politiche della ricerca, dell'innovazione, delle politiche nazionali. Noi invece abbiamo smantellato il presidio nazionale, ma non siamo riusciti a creare un sistema di governance, regioni, centro, che sia così. Quindi il tema della governance secondo me è assolutamente fondamentale. Chi fa che cosa? Perché stiamo parlando che è molto facile da raccontare con termini politicamente corretti, l'innovazione, ma è dannatamente difficile da fare. Era molto più facile negli anni 50 e 60, quando il primo ministro si chiamava i dirigenti delle grandi società pubbliche e gli dava gli indirizzi. Quella era la politica industriale. Oggi non si può più fare. Bene o male, non si può più fare. Bisogna farla in modo diverso, in modo complesso, in modo articolato. E questo ci manca. Noi facciamo tanta confusione e arriviamo molto poco. Per prendere un esempio concreto, perché sennò, ma il caso dell'Ilva, no, per esempio, il modo in cui il governo si è comportato. No, poi c'è la Touche che ci deve spiegare la decrescita. No, dico c'è la Touche che ci deve spiegare la decrescita. No, il caso di come si è comportata l'Italia su quella questione, che cosa che è mancato.
mesi che non ci sono cascato. Questo ve lo siete scordato tutti, ma quando c'era Prodi, provammo a dare la fregatura all'impostino. In 3 anni si accorse della fregatura e ce l'ha. Questo è l'Ilva è uno scandalo di Stato, però ormai c'è. C'è oltre il 50% dell'acciaio che c'è. E si usa tutto il giorno che non ci fosse più saremmo dipendenti non solo per il petrolio da paesi, ma anche per l'acciaio, per la suola delle scarpe, eccetera, eccetera, dalla Germania o dalla Corea. Ma è una roba di Stato. Io non dire che mi viene veramente da ridere. Cosa si può fare? Proviamo a fare. E comunque è una fabbrica gigantesca che dà tanta occupazione, e una politica, bisognerà cercare di capire come arrivare a un equilibrio, però pensate che una serie di questo sistema, vedere quanto è grande Italia è vicino a Dario, c'è solo, c'è un'altra cosa che si scoprono dove nel fondo del mare ci sono metalli pesanti tipo eritropici, cromo e salame, delle navi militari, delle bombe della prima guerra mondiale, l'arma di Stato. Bene, però parliamo invece delle 3 cose. Allora, io prima ho detto nella mia intervista che avete visto fatto a televisione, ho detto 3 cose: innovazione, internazionalizzazione, come potete capire, senza dire con differenza. Come si fa l'innovazione? Lo sapete chi ha fatto ragazzi, e quanti torna il lavoro? Porto una storia. L'anno scorso c'è stata una gara per il Perù. Il Perù è un paese complicato, da però cosa fa lo Stato? Il fattore dice stava pazza, stasera c'è una batteria, ci può c'è una gara da 250 $. L'azienda italiana faceva la certificato da un certificatore che diceva che il prodotto in Cina fosse tecnicamente all'avanguardia. Secondo voi chi l'ha certificato quale cosa? Il certificatore viene la Bosch ha fatto così si fa. Quando Renzi è andato a due centrali erano 50 anni. 50 anni. Terzo, sostenibilità. Per guardarvi esempi, quelli che non stiamo parlando, come si fa l'innovazione, come si fa l'innovazione. Adesso capite tante scelte fatte sulla fascia pubblica, adesso può fare gli addetti commerciali delle imprese, non le fornitori, gli altri paesi sono imprenditori,
professore ha detto una serie di cose correttissime. Totalmente aggiungo un pezzetto. Nell'alimentare però andate a ragionare sulle tre cose che vi ho detto è un filo quel ragazzo che stava a Torbellato poi per nazionale e probabilmente uno che si mangia la questo però vediamo che per fare come diceva il professore bene l'offerta che oggi viene chiesta stendiamo è vero che le università straniere è verissimo che sono state debolezza che hanno un modello molto aggressivo del capitalismo così però attenzione il merito esiste i raccomandati dal Consiglio di amministrazione sono 10 la maggior parte ha una borsa di certo non è vero che se non hai non puoi neanche fare l'application form adeguatamente alla scuola puoi provarci quindi c'è una situazione che per noi è unicante per gli italiani che siamo però se quello è il modello vincente del mondo proviamo a proporre un diverso possiamo continuare a fare dell'università una roba che si dice quanti nei tempi qual è la sua frase preferita? Te la leggo da solo. Non fare domani quello che puoi fare oggi. Non fare domani quello che puoi fare oggi. Questo è il modo noi continuiamo a rinviare pernicioso. Quando in un'azienda si fa questo, basta, questo è ora, il tema da quanti anni si affronta questo tema non è politica di correct però quello è uno dei temi no c'è il tema degli che sfruttano le persone che sono scorretti che hanno usato il gioco sacro in maniera non assolutamente per bene però c'è il tema che alle interviste dice che laureati fare tutto dal 2009 saranno stati bravissimi studenti allora io non dico che devi fare l'istituto tecnico nazionale devi anche fare miglior imprenditori sono filosofi però devi avere la sensazione di dire qual è il mercato
questo ente quale No, non so se non mi azzardo ad aprire il tema università con il professore, però sì, sì, lo apriamo. No, perché, anche perché siamo qui per discutere. No, anche perché naturalmente le imprese dicono che non va bene quello che ha deciso il governo. Allora, no, non va bene quello che decide il governo, non va bene quello, non va bene quello che decidono le regioni, non va bene il personale che formano le università, quindi diciamo sono le vittime di questa mancanza di ripresa, no? Questa è la tesi di Tranquilli. No, tra l'altro volevo anche aggiungere che magari ci sono tanti ragazzi laureati all'università che lavorano all'estero molto bene e che non trovano questa domanda, insomma, non riescono invece a collocarsi in Italia, poi ci sarà un motivo, cioè l'università è quella italiana. Prima il professore mi dava dei dati sull'università che erano veramente preoccupanti per l'Italia. Ilva, Pecorino, devo recuperare, e per forza dobbiamo recuperare perché voglio recuperare un filo, perché diciamo il filo è importante. Bisogna dire una cosa, le aziende che hanno successo sono quelle, vabbè, ma perché la politica pubblica deve averci a che fare? Fanno da solo. Dario Di Vico, che è un giornalista molto intelligente, fatto, cioè uno che va a vedere le cose che succedono e le racconta. L'obiezione che principalmente che fa è questo: vabbè, mi hai anche convinto che è utile fare questo, ma noi non siamo capaci, è troppo difficile, lo facciamo male. E quindi questo è un tema rilevante, perché ci vuole una politica. Abbiamo in punta teorica, noi possiamo dire motivi. Il vero motivo è che l'innovazione ha un rischio talmente alto che il privato da solo le finanzia solo una parte. E quindi ci vuole una politica pubblica, una politica industriale incisiva da questo paese, più forte, più interventista da questo punto di vista, sono sicuramente uniti, tutt'altro, un'intensissima politica industriale attraverso le grandi attività di ricerca finanziate e attraverso la domanda pubblica in settori inclusa la sanità. Quindi bisogna fare queste cose. Quindi l'altro problema è un problema di coordinamento. Ci vengo quando parlo di questo. Che c'entra l'INPA? La politica industriale, per come la dobbiamo vedere credo oggi, è una politica del futuro che favorisce la chiusura delle imprese che non ce la fanno e la nascita di quelle nuove, che muove l'economia, che la rende più dinamica. Quindi tutto deve fare tranne che salvare le imprese decotte. Ma siamo in un momento eccezionale. Sergio Marchionne, noi abbiamo comprato Chrysler, l'abbiamo rilanciata perché è stata pubblicizzata. Noi non l'avremmo mai presa, ma l'intervento sovietico del governo per la pubblicizzazione della Chrysler ha reso possibile un turnaround, lo dico in inglese perché naturalmente, che ha rimesso in piedi un'azienda validissima. Allora noi dobbiamo uscire un po' dai libri di testo dell'economia, andare sul mondo vero e dobbiamo renderci conto che diciamo, i salvataggi delle imprese sono un tema dannatamente. Noi abbiamo una lunghissima tradizione italiana, GEPI, di ipersalvataggi, di imprese che avremmo fatto molto meglio a chiudere, garantendo ovviamente ai lavoratori tutte le sociali. Ma oggi non è così facile. E poi ci sono delle imprese sistemiche. Allora andiamoci piano con l'essere, diciamo, troppo consoni ai libri di scuola. Rendiamoci conto che si apre un percorso difficile, perché gli americani, che sono molto più, noi siamo molto più ideologici e loro sono molto più pragmatici,
l'hanno pubblicizzato. E dunque il tema ILVA appartiene a questo gruppo di questioni molto difficili, ma non è quella la neanche la politica industriale è quella. Il provolone che c'è, noi abbiamo degli ottimi agro, e abbiamo anche questa dieta mediterranea, eccetera, che ci porta molto sulla cresta dell'onda, ma abbiamo delle quote di mercato internazionali bassissime. Perché? Perché tranne Ferrero e poche altre le nostre imprese sono nane, non abbiamo la grande distribuzione internazionale che ci aiuta e dunque abbiamo un potenziale di occupazione, che è la cosa che mi interessa, le persone che possono lavorare oggi in Italia perché si vende il provolone o la mozzarella in Perù, negli Stati Uniti o in Cina, compatibilmente con i dazi, molto grande. Ma c'è un problema di coordinamento, e cioè il singolo privato può non farcela raggiungere un risultato ottimale per la collettività, perché c'è un problema di mettere insieme più investimenti. Questo è un versante molto importante della politica industriale, quindi io non credo che si risolva facendo la SME 2, non so, forse non tutti ricordano cos'era la SME, che era una società elettrica tantissimo tempo fa e poi è diventata una salvata alle mani, per cui c'era il famoso panettone di Stato. Non è questo, assolutamente. Non è che se facciamo il provolone di Stato diventiamo, ma abbiamo bisogno di fare una politica industriale che sia facilitatrice dell'attività privata, che è fatta anche da un'aggressiva politica commerciale estera. Credo cioè l'idea che i paesi stanno bene se esportano tanto, i paesi stanno bene se i cittadini lavorano e provano. Cioè, diciamo, quello che conta è quello che importiamo ci può vivere. Per importare bisogna vendere qualche cosa, e quindi il valore della X delle esportazioni. Ci vuole una politica industriale che serva a fare sistema tra queste, anche perché il provolone non è così facile, non c'è solo un problema di scala finanziaria e di arrivare ai supermercati, c'è un problema di controllo di qualità, di certificazione, di costanza del prodotto, di investimento di marketing pubblicitario, diciamo che è un problema di sistema. Quindi con l'ILVA e la politica industriale, con l'ILVA e il provolone, ho provato a fare qualche esempio, diciamo, di che cos'è una possibile politica. Andavamo così d'accordo che, diciamo, sono contento che si parli di università, perché adesso andiamo in disaccordo. Perché, diciamo, ne parlavamo poc'anzi, noi abbiamo appena finito questa ricerca di 2 anni sull'università italiana, il prossimo. No, la fidanzata della Fondazione RES di Palermo, che ci dà un quadro credo molto di dettaglio della situazione, che è una situazione fatta di luce e ombre, perché sicuramente non è l'istituzione ha al suo interno problemi rilevanti di mutismo, di carriere, ha problemi rilevanti di aree di rendita che sono diffuse, che ci sono all'interno dell'università, e vanno, diciamo, migliorate. Al tempo stesso l'università italiana non sfigura, nel senso che ha dei dati disponibili, una qualità e intensità nelle pubblicazioni, nella ricerca che sta. Qual è la grande differenza? È che tutta l'università italiana costa il doppio di Harvard, che Harvard da sola ha tanti soldi quanto metà di tutta l'università italiana. Cioè la grande caratteristica dell'università italiana è che è piccolissima. Diciamo, i fondi pubblici per l'università italiana sono 7 miliardi, erano 7 miliardi, i fondi pubblici per l'università tedesca sono 26. Non nego problemi di qualità, ma questi scompaiono di fronte a problemi di quantità. C'era quell'intervista meravigliosa a questa matematica di eccellenza
non so se l'avete letta, che si vergognava del fatto che lui c'ha 30.000 euro per fare ricerca in suo curriculum. E soprattutto, l'aspetto più interessante dell'università italiana è che la stiamo distruggendo, nel senso che la nostra politica dell'università, contrariamente a quella che fanno tutti, gli svizzeri, i tedeschi, gli inglesi, i francesi, gli americani, è una politica degli ultimi 8 anni che ha eliminato fisicamente un quinto dell'università, che era molto più piccola e che è diventata molto ma molto più piccola. Per cui siamo felici di annunciare che l'Italia è al 28° posto su 28 paesi europei per la percentuale di giovani 30-34 anni laureati. Allora, se lei mi dice che questi laureati potrebbero laurearsi meglio e quando arrivano nella sua azienda dovrebbero avere delle competenze, parliamo, non c'è dubbio. Non c'è dubbio che l'università italiana, forse come tante università del mondo, latino, può aver sofferto di un eccesso di accademia, di un eccesso di conoscenza. Parliamo, è un tema interessante. Ma rendiamoci conto che noi abbiamo una produzione di laureati infinitesima. E questo c'è perché se l'imprenditore d'ufficio inglese e se al suo interno non c'ha un giovane che ha almeno una laurea che può andare in Giappone, in India o in Cina ad aprirgli nuovi mercati, quell'impresa non va da nessuna parte. La vera differenza tra la piccola media impresa tedesca e quella italiana, la Germania ha un po' più di grande impresa, diciamo, ha questo Mittelstand, questo tessuto di impresa. Qual è la differenza? Che i manager sono tutti laureati. Un manager su 6 è laureato. Io credo che questo abbia a che fare con quel deficit di conoscenze interne alle imprese che servono a internazionalizzarsi, a innovare, perché finché il mondo andava come una volta a fare le sedie, e dico sedie apposta perché siamo in Friuli, a fare le scarpe o gli strumenti musicali delle marche, diciamo, c'era questa straordinaria cultura dell'Aldini Valeriani di Bologna, degli istituti tecnici, che era una cultura che si il ragazzo entrava in azienda per imparare. Io purtroppo credo che questo non c'è assolutamente più sufficiente, che abbiamo bisogno di ragazzi che entrino nelle imprese per insegnare e portare. Questa è la mossa del cavallo che l'Italia non riesce a fare. Cioè l'idea della meccanica, dei meccanici, degli imprenditori non laureati che hanno fatto tanti, è stupenda. Noi abbiamo delle pagine di storia industriale, altro che i tedeschi. Abbiamo fatto molto meglio e molto di più. In certe zone dell'Emilia abbiamo fatto delle cose fantastiche. Ma per mettere insieme questo, tecnologia, nel senso proprio, questa gente di qualità non la stiamo facendo. Quindi c'è un problema forte, abbiamo delle politiche industriali che dobbiamo assolutamente rivedere. La circostanza, perché si dice, abbiamo pochi laureati, meno male, perché tanto non lavorano. Ma questa è la cartina al tornasole della difficoltà del sistema imprenditoriale, diciamo, gli imprenditori sono liberi di fare se stessi, se non vogliono assumere i laureati saranno fatti loro, non c'è dubbio. Per l'impresa va benissimo, ma un sistema paese fatto solo di imprese che non assumono i laureati, secondo me, declina quello giusto. Scusate, permettetemi un link con quello che è stato detto ieri sul debito pubblico. Avete sentito le dimensioni dei tagli, no, fatte anche al sistema universitario, oppure il nostro debito è aumentato. Vabbè, mi fermo qui perché è un tassello in più che voglio mettere su dove sta andando l'Italia, insomma, no? Su certi servizi così importanti per la ripresa.
ma la cosa impressionante è che siamo talmente d'accordo che poi io sono diventato opposizionista, si è mosso molto in avanti. Allora, tutti i candidati, pensi che tutti i candidati alla presidenza si definiscono, pensi quanto siamo avanti. Ora, io vi faccio una domanda. Secondo voi perché fate tanto? Perché c'è una roba che mi fa però, vabbè, facciamo un altro esempio, Vabbè, quello viene, è così, purtroppo è così. Poi vabbè, possiamo aprire i fronti. Diciamo allora, io sono, diciamo un'altra cosa. Facciamo un altro esempio. Un telefonino, io vi do un telefonino con un prodotto in Italia, bellissimo. Tutti i prodotti certificati, tutta roba sostenibile, magari cerchiamo di sistemare sociale, solidale, eccetera. Ve lo do, costa giusto, ma non materiali. Funziona, però non funziona bene. Non funziona bene. Allora invece voi mi dite, no, non è che non funziona bene. Mi dice a me, non ti produco laureati, perché sono grato di produrre laureati, perché sono ancorato a politiche di formazione dell'Ottocento. E scusa, dice, perché hai bisogno di avere una visione, capire che gente giovane che ti fa capire il mondo di qualcuno che ha studiato, che 28 esami, basta 15, 28 esami, qualcosa ha imparato. Finanza, eccetera. Però è su questo che dobbiamo fare perché non è possibile dire che le imprese sono umane e si devono mettere insieme e poi però esiste nella mia regione ci sono 25 università. Ora l'università, se la vai a vedere, però, però non è possibile che dico la romana, non si può fare, non avrete una laurea degna di nessuno. Quando vi presenterete ad un colloquio di lavoro, io che sono abituato a guardarvi, per me un diplomato che lavora da 10 anni è molto più bravo e preparato di voi. Così, assoluta, e io guarda, il mio compagno dicevo che è il responsabile del Mediterraneo per l'Unione Europea di tutta la politica, guadagna 24.000 euro l'ora. Io mi vergogno perché è uno scienziato rispetto a me. Ma perché? Quello è un vergogna. Quello ha studiato una vita ed è un benchmark per noi. È un ragazzo della mia età, lo mando dappertutto a parlare, è il più grande esperto di politiche del pesce, della pesca, di alcuni tipi di pesce, sta salvando parte del nostro famoso pesce azzurro. Una volta l'anno, fondi che arrivano non si sa mai quando, 24.000 euro l'ora. Una follia senza senso. Quindi abbiamo ragione entrambi. Su questo dobbiamo trovare forse un punto di accordo. Allora, io chiudo con una battuta. Non esiste così come non esiste impresa, una politica, una strategia che va sempre bene. La bravura dell'imprenditore, piccolo, medio, grande, di saper cavalcare l'onda sempre, senza scendere l'onda, il che vuol dire capire
cambiare il mondo circostante è molto importante, avere inserimenti freschi di persone giovani e lo fa capire meglio, ma soprattutto ci sono delle politiche che possono sembrare storiche, un paradosso. Fino a un anno fa era bene fare una politica di lungo periodo, perché oggi la dobbiamo cambiare di corsa e ne facciamo una di breve periodo. Quindi non demonizziamo il modello pragmatico, né tantomeno il modello filosofico e probabilmente più strategico della cultura, però dobbiamo decidere se oggi ci non nei prossimi 20 anni, ma nei prossimi 6 mesi, perché se io non so che a voglia capitale, a voglia banche, a voglia sofferenze, a voglia tasse, paghi. Perché c'è qualcuno che vuole intervenire al pubblico, io gli osservo volentieri. Sì. Subito il microfono. Sì, però io vado sempre in campo. Università, eccoci. E che è molto interessante, perché spesso succede il contrario, invece che l'imprenditore deve commentare, invece che mi piace moltissimo questo, e quindi le parole chiave sono università da Capo e Olivetti. Sull'università no, come esempio, no, come esempio, Pirelli, diciamo Olivetti o editori. Allora, l'università è facile perché questo non sono d'accordo, e cioè il numero di università statali italiane 66, comunque le si misura, non è facilissimo perché in Germania, Francia, Spagna e Inghilterra ci sono istituzioni anche di tipo diverso, sono alcuni sono. Naturalmente ci possiamo aggiungere delle telematiche, quelle sono diciamo nel discorso un po' più complicato. E questo è molto interessante perché anche diciamo, questo tema dell'università in sofferenza riguarda anche molto tra le cose che abbiamo visto noi, una delle università italiane che si trova secondo me del tutto ingiustamente allora, la storia di alcune imprese italiane, per esempio l'Olivetti, è una storia su cui io non sono all'altezza, ma che intitolerei le difficoltà del capitale, cioè le difficoltà di avere un azionariato sufficientemente forte e stabile nel lungo periodo che garantisca le imprese di funzionare. Finché c'era Adriano, la famiglia andava benissimo, batteva gli americani, comprava l'Underwood, poi muore Adriano, la famiglia non ce la fa, entrano le banche, poi arriva la finanza e tutto quello che ne consegue. Questo è un grande tema, diciamo, di modelli di capitalismo che richiede una grande riflessione. Qui ci può essere un pezzo di politica che è il pezzo strategico italiano, ACE, incentivi alla capitalizzazione e il rapporto con le banche, che è un tema di strumenti, ma va oltre questi strumenti e va, diciamo, noi sbattiamo contro la circostanza che il capitalismo moderno avanzato non può fare a meno un minimo di subordinazione. Io ho studiato per 20 anni dei piccoli stretti che sono una cosa magnifica, meno male che ce li abbiamo, sono fortissimi, ma senza un tessuto per quanto piccolo, perché noi siamo diversi, di grande impresa e noi le stiamo perdendo le utilizziamo per una cosa estrema. Molto, non è un tema nel senso per è un tema di assetti e di relazioni, diciamo, di portare il paradosso di un paese che comunque meno di prima ma un forte risparmio e un paese giustamente conservatore anche per molti versi l'utilizzo del risparmio, che non riesce a portare questa finanza paziente, questo capitale paziente potenziale, diciamo, a finanziare le imprese di forza
banca, noi abbiamo delle imprese sovrabancarizzate, nel senso che la quantità di capitale potente strutturale passivo delle aziende è molto più alta che negli altri paesi, abbiamo un problema di mercati azionari, abbiamo un problema di costituzione di questi nocciolini duri che non ci sono. Questo è un tema che vedo assente, è molto un tema politico, perché diciamo sì, è un tema diciamo di assetti del capitalismo, cioè di quei meccanismi. Io faccio l'economista, quindi diciamo, cerco ormai sono sulla via della pensione, quindi sono un economista moderno, diciamo, ai quali è vietato interessarsi di storia, è vietato interessarsi di sociologia perché sanno la carriera e non sono considerati economisti rispettabili. E, essendo sulla via della pensione, diciamo, però diciamo, ho letto, non mi permetto di parlare in pubblico di questi temi, è però un tema di assetti del capitalismo e quindi di funzionamento. In questo senso è anche un tema politico, il rapporto tra il potere politico e le grandi famiglie imprenditrici, e comunque un meccanismo di regia soft che c'è in tutti i paesi, persino in Inghilterra. La cosa interessante delle politiche industriali che bisogna essere socialisti in Spagna, il governo inglese, che non piuttosto quindi fa una politica industriale molto aggressiva perché non essendo stupidi si rendono conto che essere un paese petrolio e finanza è un paese nel lungo periodo molto più a rischio dell'Italia e dunque tenersi bene da alimentare le bevande e l'aeronautica che hanno è diventato una loro. Questo è molto rilevante, è un tema diciamo da studiosi di sistema politico, è un grande tema. Io sono molto preoccupato da questo punto di vista perché il ruolo delle grandi è vero che la diciamo, questo business interagisce con Bosch, Mercedes, Siemens, Volkswagen, diciamo con tutti i suoi peccati, anche perché non abbiamo citato, e mi taccio perché devo dare subito la parola, diciamo c'è un ultimo elemento che diciamo, dobbiamo tirare in questa discussione diciamo, di questi temi interessanti, che in realtà veniva accennato all'inizio, dovevo riformularlo e mi taccio. Tutto questo rende il tema, se volete, complicato, fastidioso, oppure interessante, appassionante. La seguente circostanza, che fino a 20 anni fa, parlare di industria italiana significava grosso modo parlare di imprese italiane con fabbriche in Italia. Oggi parlare di industria italiana è un concetto più complesso perché la organizzazione internazionale della produzione è molto più basata rispetto a prima su questa cosa che devono essere catene globali del valore, per cui il posizionamento di un sistema produttivo e di un'impresa non può essere letto solo diciamo con quel che c'è in Italia, ma anche da quello che si controlla dall'Italia o la posizione che le imprese italiane hanno nei confronti dei committenti esteri. Dico questo perché questo è un ulteriore elemento che ci porta a dover rivalutare l'aspetto crescita e innovazione come un aspetto centrale, non perché le piccole vanno bene, l'ennesima volta nel caso di ripeto, sono il sale dell'Italia, ma senza un po' di pepe, molto interessante, veramente ci potrebbe una discussione oltre, poi figuriamoci quando si parla di socialismo, io professore sono sempre pronta a parlarne, comunque anche di questo aspetto che forse in Italia si è dimenticato, cioè che la politica deve fare delle scelte, no? E deve in qualche modo valorizzare alcuni, cioè organizzare alcuni sviluppi, lei parlava nel libro, mi sembra, dell'ultima, le cose di Bersani, che forse
forse sono state l'ultimo esempio di politica industriale, ma l'ultimo. Poi dopo non c'è stato più nulla. Però ecco, voglio dare la parola ai ragazzi, non so, a chi voleva intervenire, perché l'università mi sembra un punto centrale di questo tema. C'è stato questo confronto tra i due, quindi sembra giusto, no? Far parlare. Sono essere regole sono un ricercatore universitario. È verissimo parte del suo ragionamento, la parte che sostiene che gli italiani sono quelli d'Europa, ci sono meno del resto della popolazione. È verissimo anche che gli italiani che escono dall'università trovano lavoro meno in altri paesi sociali. Qui forse abbiamo una direzione leggermente interessante che è problematico. È verissimo che gli italiani che escono dall'università guadagnano meno delle loro controparti europee, se paragona quello stipendio medio di un laureato italiano con lo stipendio medio di un liceo italiano. Il laureato italiano guadagna 120% di quello che esce dal liceo. Se lo fa in Germania, un laureato tedesco è lo stesso, quello che esce dalla scuola tedesca è 140%. Quello che non mi torna nel suo ragionamento è se noi producessimo se l'educazione terziaria italiana producesse persone che non sanno lavorare al mercato del lavoro. Io non mi spiego il fenomeno di brain drain c'è in Italia, perché vengono assunti tanti imprese all'estero. Ma una seconda cosa, se il problema fosse che noi non formiamo le intelligenze e le imprese le formano, io non mi spiego perché non abbiamo il lavoro posto. Perché tedeschi, spagnoli, francesi, inglesi non accorrano a coprire quelle competenze in Italia. Questo mi pone di fatto problemi. Uno è tipo le opportunità e tipo di salari che vengono in Italia. È un secondo tipo di questione che la domanda per tranquilli. Potrebbe l'impresa, la grande impresa italiana, quella che ha i capitali, investire di più e meglio in ricerca e sviluppo e investire in educazione. Come sappiamo che l'anticipazione università italiana è sottofinanziata. Noi abbiamo un dato che alla fine è impressionante. L'intero sistema universitario che viene finanziato con solo il doppio di una singola università americana. Sì, giusto, del cellulare non di legno ma che non funzionava bene, giusto. Ecco, quindi ritornando con la metafora di questo cellulare non di legno, di altro materiale, però non di legno. Se però ci fosse un cellulare che invece questo cellulare potrebbe essere venduto, cioè l'impresa consumatore di questo cellulare che appunto non riconosce il cellulare, riconosce che il cellulare non funziona bene, se avesse a disposizione il cellulare non funziona bene. Riuscendo dalla metafora e ricollegandomi a quanto diceva se così fosse, dovremmo trovarci in una situazione italiana in cui le imprese dovrebbero fare a gara per prendersi i migliori talenti che escono dalle università italiane, università cosiddette, diciamo così, che formano cellulari di alta qualità. E, ad esempio, nel nostro territorio dovremmo essere pieni di laureati sloveni, oppure pieni di laureati tedeschi, siamo così vicini rispetto alla Germania. Eppure questo appunto al punto di vista. Mi chiedo quindi sicuramente il consumo per quello che sicuramente l'università italiana, però probabilmente c'è anche un problema della ricezione di queste competenze del tessuto imprenditoriale italiano e poi sul tema del consumo italiano.
Adesso io non vorrei semplificare troppo la cosa, ma chiedo a voi, non vi sembra che l'Italia sia un avvento volente di energie, di giovani, di imprese, però sono compressi da un coperchio che spesso è costituito da tre pesi che bloccano queste energie, possono uscire dalla pentola, e sono il sistema burocratico, la finanza e la politica. Grazie. Dunque, allora, la domanda me l'avevi fatta? No, la domanda era retorica, no? Tu dici, secondo me siete voi che non assumete. Hai ragione. Non è facile dire una cosa così, però tu sei un ricercatore, quindi devo comunicare, non devi essere quelli bravi e non sono. Purtroppo i canoni di giudizio e su questo possiamo discutere moltissimo, mi ha ragione, quali sono i canoni di giudizio. Io ho detto all'inizio, ho seguito un filo logico, ho cercato di stare anche dietro le persone, non è facile, il mestiere che lo fa. Io vi ho detto, bisogna fare innovazione istituzionale, un po' più sottile del semplice la burocrazia è molto complicato, come tutti i problemi complicati vanno affrontati italiano, la stessa complicata, vorrei fare come americano, però vanno affrontati giuste e cerchiamo di capire se questo è un periodo storico in cui ci possiamo permettere continuare a filosofeggiare solo del futuro, oppure se vogliamo insieme al nostro tempo ragionare pure di domani. Che il Brain dice la dittatura dei manager che ragionano per la trimestrale. Il problema è che sto dicendo, sto pensando a me stesso, ragazzi, però domani bisogna arrivarci. Allora, se questo è il mondo orribile quando ci confrontiamo, non lo sapete, di non buttare io non scelgo il capitano, non scelgo il capitano. Chiaro? Oppure ci provo, però puoi cambiare le regole. E le regole non le hai fatte tu, le ha fatte più forte. Allora, vogliamo provarci o no? Ci dobbiamo provare o no? Ci provo sì. No, poi no, natura ci provo sì. Allora, oggi il giudizio sull'università di Davos e riflettere che sia la mistificazione della natura, che sia contro natura. Io basta. Punto. E poi ci vedremo molto lontano. E poi io sto da quest'altra parte e vi dico come ragionano questo. Se ci volete credere, insomma, fate fare, io dico alla romana. Questo non significa che sia corretto, che sia giusto, che sia la cosa migliore. No, probabilmente è un errore clamoroso. Però la risposta alla tua domanda non è come dici tu. C'è un problema che voi vi dimenticate, che è la lingua.
vedere le rovine, quello che gli dice la guida americana. Quindi quando tu mi dici perché noi non assumiamo, stiamo parlando di un sistema interconnesso, l'Italia, Germania, l'imprenditore bravo in Italia, c'è uno Stato in Germania, Brasile, lì, perché all'estero le aziende che dicevano questo si porta un po' della sovranità dei manager di cui si fida, che sono italiani, molti che sono lì e si vedono lì non c'è questa grandissima mobilità nel mondo della cultura, non c'è questa grande mobilità. È molto più facile che un italiano che comunque ormai ha studiato l'inglese se ne vada a lui per scelta sua, perché oggi è italiano dei primi, no? Allora tu dici, io mi dico, provo in un altro paese. Questo è drammatico, perché non è l'esportazione dei cervelli, sì, è vero. Esportiamo cervelli, è verissimo, perché fare esempi, il capo del CERN, potrei fare l'esempio del capo ricercatore in Florida della sanità, è un italiano fortissimo, però un italiano che non è che è partito da qua, là, dopo 20 anni è diventato lì un uomo di successo, ma non perché è italiano, sarebbe diventato lì. Poi se voi mi dite che vogliamo continuare a crogiolarci per vedere la media dei cervelli italiani più alta della media europea, però penso che gli altri riescono a battere dopodiché i colleghi facevano per la stessa azienda per stare su 15 dire proprio 18 però andiamo un po' esterno è solo colpa di no, dico due cose al volo che non sapete nell'ultimo di contrattazione l'Italia aveva era riuscita a fare nel quale si parlava di firmare quasi 25 chi non l'ha fatto? Germania, Polonia e questo paese perché in quel documento si parlava di una politica industriale connessa dove ci fosse musica al centro. No, Germania non ha firmato quello, non ha firmato l'Italia silenzio, senza comprare su quello penso che la Germania vuole continuare a fare cioè io ci metto un bollo di roba tedesca però lo fanno l'headquarter ce l'ho fatto se faccio qui questa è roba tedesca poi è Macedonia, Mongolia quindi loro è un marchio di successo assoluto nel mondo perché ha qualcosa di misto, di immagine, di qualità, di amore e di imprenditorialità per i loro prodotti. Quando voi, prima abbiamo citato un'azienda, pensate a quel tipo di aziende dietro, non vedete solo un marchio, vedete un uomo che sta lì dietro quell'azienda con un amore mostruoso per quell'azienda. Ecco, quello è diventato una cosa straordinaria. Non le strutture, non hai mai l'anismo adesso iniziali, che però sono dato rispetto ai grandi sì, no, quindi tutto questo è un po' complicato
abbiamo anche le riforme, tra virgolette, istituzionali, il nostro organizzare, il nostro essere cittadini di territorio. Però quando troppo legami italiani sono che costruiscono il successo. Per esempio, grande piattaforma online è un valore immenso, una grande piattaforma sudamericana che diciamo grande allora forse ci vuole un po' di basta essere italiano bravo per la rappresentazione del tessuto economico, territorio che l'Argentina che ti permette su questo Il professore voleva rispondere La pentola. Faccio velocissimo così raccogliamo le altre domande. Vabbè, io faccio veloce comunque. Allora, io faccio veloce comunque, però la domanda è: allora, è vero che l'Italia è un paese brulicante di vitalità che è soffocato da un coperchio? Pezzi di risposta. Io non mi iscriverò mai al partito dei definisti, quindi credo che dobbiamo parlare, raccontarci delle vitalità, delle dinamiche, un po' perché ci sono e un po' perché sono, ho detto, diciamo, avviato verso la pensione. Ho quest'idea romantica dell'intellettuale che non si deve mai abbandonare al lavoro, deve sempre cercare di motivare, valorizzare quello che si muove, soprattutto nei confronti di un gruppo di nostri concittadini che sono quelli entrati sul mercato del lavoro con la crisi, che non hanno bisogno che anziani vadano loro a raccontare che è tutto un disastro e che meglio era prima. Quindi raccogliamo le vitalità sostenibili. Rimango preoccupato per i motivi che ho detto prima, che queste non siano. Secondo, se l'Italia funzionasse bene, avremmo risolto tutto? La mia risposta implicita da quello che ho detto prima è no, perché se anche fuori dai cancelli delle imprese ci fosse un sistema paese migliore, io ritengo, essendo un sostenitore delle politiche industriali, che anche dentro il sistema delle imprese sarebbero necessarie politiche come quelle. Naturalmente, fuori dai cancelli delle imprese possiamo fare moltissimo. Per esempio, un paese nel quale la giustizia civile non funziona, come oggi in Italia, è un paese nel quale l'attività imprenditoriale è notevolmente più difficile. Un paese nel quale diciamo, la presenza di una serie di adempimenti burocratici è talmente vasta e radicata, è un paese nel quale l'imprenditore ha molte più. Questo non vuol dire, la mia opinione personale, che dobbiamo eliminare alcune delle io, che vale, non sono d'accordo. Le dobbiamo rendere molto più semplici e molto più pensate per il futuro, piuttosto che per chi le emana. E quindi su questo potremmo fare. Ma per concludere la mia risposta alla sua domanda, qui ha parlato il professore, adesso le dico invece un'opinione personale. Ritengo che delle questioni che lei citava, la più rilevante sia la questione economica. In che senso? Nel senso che per un insieme di motivi io ritengo che siamo un po' in una fase ricostituente di grande rilancio, di rimessa in discussione tante, un po' come negli anni 50. Guerra tremenda, abbiamo avuto la guerra,
peggiore crisi della storia, che lavora, ho detto che non sono preoccupato perché sta lavorando dentro, sta corrodendo un pochino di tutti e questa gente che non lavora, queste famiglie mi preoccupano enormemente come impatti di lungo periodo sulla disuguaglianza, sui ragazzi che poi non ce la faranno tra 20 anni, tra 30 anni, ma in una fase costituente è vero che bisogna guardare al che si muove in brevissimo. Adesso non voglio fare l'esterofilo, ma la Merkel, che pure è abilissima nella tattica politica, è attentissima al voto di domani o di dopodomani, adesso ci saranno tutti i voti, è l'espressione di un establishment politico tedesco che, indipendentemente dal giudizio che ciascuno di noi può dare nel merito, pensa alla Germania fra 20 anni, pensa alla Germania fra 30 anni. A noi questo manca totalmente, cioè abbiamo un sistema politico sviluppato in maniera tale da pensare esclusivamente alla propria sopravvivenza nel breve periodo e misurare così. Non abbiamo detto niente di questo. Dobbiamo dire una cosa, siamo stati così corretti. Che bisogno c'è di dare una mancia ai diciottenni di famiglia ricca se non la circostanza che si vota alle amministrative di qua? E quei soldi non li potevamo mettere in qualsiasi altro, discutiamone, io li avrei messi sulla povertà, ma diciamo ci sono tanti, ma che bisogno c'è di darli a mia figlia che compie 18 anni, mia figlia piccola che compie 18 anni? Abbiamo già fatto scambio, no, non vota perché non abbiamo le non vota nemmeno, abbiamo già fatto scambio ovviamente, io le do i contanti, lei mi dà i conti nella libreria, come fanno tutte le famiglie. Ci sono degli studi in rete che spiegano molto bene che l'effetto neanche sui consumi culturali sarà di che bisogno c'è. Adesso la politica è politica e l'etica è l'etica. Io sto dando un giudizio politico, cioè di un paese che si guarda la punta dei piedi. Invece per un insieme di motivi credo che proprio per il sistema delle imprese sia necessario, guardare, non dico alle calende greche, ma diciamo guardare un po' lontano, un po' avanti. La politica industriale di oggi è questione di lustri. Così fanno i tedeschi, così fanno l'industria 4.0 dei tedeschi, i documenti degli inglesi, i documenti degli americani. Danno una prospettiva lunga e credo che questo comunque aiuti moltissimo che sa dove va il sistema. Volevo soltanto dire che abbiamo capito quindi che questi schemi mentali che noi abbiamo, liberisti, che dicono alle imprese fate quello che volete, non esistono, no? Nel mondo c'è una governance comunque di alcuni sviluppi, addirittura per la Thatcher anche la finanza era un'impresa che doveva svilupparsi, aveva i suoi dipendenti, aveva caratteristiche. No, questo lo dico per dirvi quanto è complesso il discorso sulle politiche industriali. Adesso la parola. Rapidamente, allora, le relazioni che voi studiare che vista avete sostanzialmente messo in evidenza che bisogna guardare i mercati esteri per poter eccetera, eccetera. Cose del genere l'ha detto anche Sacchi ieri, parlando di welfare, ma fuori, eccetera, eccetera. Si deve puntare sostanzialmente, mi sembra di capire, a un paese orientato alle esportazioni. Un paese orientato alle esportazioni ce l'abbiamo già in centinaia di chilometri più a nord, che è la Germania, che sembra il mago delle esportazioni, però anche lì ci sono pregi e difetti, senz'altro pregi per l'elite e le sub-elite che vediamo nelle regioni del Sede, Spazio, Pezzolo, Torrellina Lignano, Targiù, Dalmazia, eccetera, quelli che non è tanto bene.
però sappiamo benissimo la questione di mini job, cosa vuol dire per milioni di famiglie. Ecco, ieri a Ferragina abbiamo avuto anche dei dati sulla povertà, come i veri poveri tedeschi stanno peggio dei poveri in giro per l'Europa. Quindi un paese orientato totalmente alle esportazioni non è il massimo della vita, mi sembra di capire. Allora, quindi per produrre ricchezza, alias ricoperchiato, e quindi anche occupazione, eccetera, eccetera, produrre valore, opportunità di vita, eccetera. Ecco, secondo me una variabile da considerare sarebbe anche il mercato interno. Allora vi chiedo, dato che le politiche industriali, come dice lei, vanno pensate non nel breve e medio periodo, ma nel lungo periodo, colpi di lustri, non so di arrivare ai giapponesi per logiche secolari, ma comunque, ecco, per politiche industriali serie, puntino al mercato interno, per a costruire l'Italia giorno dopo, cosa servirebbe per voi? Ecco, per ridare opportunità anche ai meno avvantaggiati, perché senz'altro quelli che hanno studiato in un modo o nell'altro in qualche modo un piazzamento lo troveranno, ma ci sono centinaia di migliaia, se non milioni di altre persone che rischiano di essere completamente fuori dal mercato del lavoro. E questa è la domanda principale. Dopo vorrei, se c'è tempo, anche una breve indicazione sul discorso degli acquisti delle imprese italiane da parte straniera, non solo tedesca, francese, eccetera. Di recente avevo letto anche la Turchia, che si è detto l'Italia e via dicendo. La concludo così con una battuta un po' provocatoria, che però dà l'idea del problema. Secondo voi, fino a quando l'Enel resterà italiano? Grazie. Allora il mitico Nord-Est, per dire che sono la prima volta. Allora, io sono Maurizio, 43 anni di esperienza a livello di in Italia e all'estero. Allora mi viene a pensare che l'Italia, per la mia esperienza, sia veramente un paese assolutamente non per giovani, perché i manager che io conoscevo questa azienda danese che esportava i suoi prodotti in 110 paesi, aveva due ragazzi, uno di 23 e uno di 28 anni, cioè veramente i quadri principali dell'azienda, e poi quello che era a capo dell'esportazione. Allora, lei si rende conto che 23 e 28. Poi andiamo a San Giuliano Milanese, con le altre aziende, Donato, eccetera. E naturalmente lì le tasse prima molto, cioè più di doppio, quasi il triplo praticamente, dove nessuno mollava, no? E quindi le aziende poi si finivano di piegare. Perché il più giovane, tra i soci, era ormai il figlio di uno che l'azienda l'aveva creata, ne aveva 18 anni, e c'era quell'altro che ne aveva 80. Allora lei comprende che le discussioni a un certo punto finivano non a carrozzeria, ma a coltellate, no? E le aziende sono morte, no? Perché io le ho viste nascere, crescere, e sono cresciuto anch'io con loro, no? Ci ho guadagnato un sacco di soldi, perché veramente noi italiani siamo i più bravi, no? Soprattutto in certi settori. Abbiamo poi dell'agroalimentare, abbiamo prima, abbiamo una storia millenaria. Si faceva 22 secoli fa, una cosa che nasce dopo. Ma insomma, per dire che cosa, insomma, no? Che l'Italia non è un paese per forza, mi spiace. E lei ha parlato invece del discorso del noi siamo ma guarda, io non vi nego che se avessi delle garanzie, i miei soldi invece che siano là a marcire, il pericolo che il gruppo se avessi delle garanzie, chiederei delle imprese, però abbiamo sempre le garanzie. È vero che io non ho una prospettiva di 40 anni, ma sono 50 anni, ma per dire che li metterei in un'impresa, no? Perché ci credo, ho fatto impresa tutta la vita, però cioè, voglio
qui è il sistema politico che deve entrare, se no come si fa? Con la borsa che sale e scende, tornando un attimo sul tema della relazione tra lavoro e università, no? Allora, io sono un esempio di una persona che è andata negli Stati Uniti, ha fatto una laurea alla Sapienza, ha fatto un corso di studio, adesso insegna. E chiaramente vengono a tradizione di insegnanti accademici. Intorno a me un sacco della gente che studia non ha trovato lavoro. Quindi, formata all'estero in tentativo di ritorno, non ha trovato lavoro qui, non dentro l'università, ma nell'azienda. Quindi che lei mi dica giustamente che nel breve tempo bisogna fare un intervento, se lei fa un intervento nel breve tempo, perché l'offerta finanziaria era incomparabile, perché ma l'offerta finanziaria non la fa lui. Cioè lei non decide che nella sua azienda un 26enne che torna prende 600 euro al mese in stage? Chi lo decido io? Lo decide l'università? Quindi la responsabilità è dell'università, nell'industria la responsabilità è del mercato, cioè di base voi state lì in ballo e tutti gli altri devono fare il sistema. Cioè siete industriali, come fate a deresponsabilizzarvi delle scelte industriali che fate voi? Allora, numero uno, ho provato a spiegarti una cosa. Quanti anni hai? Quando hai iniziato? Quando tu fai un percorso in un altro paese che è più veloce di noi, non è bello. Già ve l'ho detto, inutile dire, fare le battaglie di comuniste, è colpa di quello, è colpa del governo, è colpa di Renzi, che dai, oppure è colpa degli industriali. Allora, me la prendo, lo vedo anche. Il punto è un altro. Quando un americano finisce a 17 anni l'high school, 17, e dopo 3 anni c'è un bachelor, che è quello per cui college e quindi a 21 anni è già sul mercato del lavoro, con una mobilità che noi non abbiamo, per cui per cultura si va a studiare fuori casa, e a 18 anni un ragazzo si mette con altri ragazzi, studenti, vivono in un appartamento, costa poco, le case costano meno, sono fatti finanziamenti, e quindi comincia una vita già da adulto. Quando a 22 anni lui ha quello che non è paragonabile con la laurea italiana, che è a metà fra il loro bachelor e il loro master, e un po' di più del bachelor del loro master. Quando si mette, no, la laurea italiana è dopo i 13 anni di scuola, i 5 o 4 a seconda dell'università di laurea, tu sei un po' più del bachelor americano. No, vabbè, diciamo la laurea magistrale. Vabbè, comunque diciamo che a 21, 22 anni tu hai una persona che è già sul mercato del lavoro, un mercato molto più dinamico, quindi tu non hai dei contratti che sono rigidi, hai dei contratti addirittura che sono settimanali, quindi il venerdì ti dice torna lunedì o non tornare lunedì, quindi c'è un modello che è completamente diverso, molto più disgregante dal punto di vista sociale, quindi non è paragonabile, non è assolutamente paragonabile. Quindi quella roba lì ti permette all'età che ha lui di avere 8 anni di esperienza di lavoro. Quando tu hai 8 anni di esperienza di lavoro e ti sei fatto 2 anni di apprendista, poi 2 anni hai fatto l'assistente del capo, poi 2 anni hai fatto il capo piccolo di alcune cose, sto parlando di impresa, l'università è una parte diversa, ripeto, noi ci siamo fatti l'università, ce la paghiamo, ce la sosteniamo, diciamo. È chiaro che a 30 anni, come giustamente dice quel
quel signore lì, l'altro giorno io stavo parlando con un fondo canadese che è il fondo dei teachers dell'Ontario, che ha 303 billion a disposizione per investire, e il capo era quello già 30 anni che io l'ho guardato, bravissimo, preparato, con già 10 anni di esperienza di lavoro. È un modello completamente diverso. Parti prima, finisci prima, o arrivi prima, è un modello diverso. Noi abbiamo un modello, arriviamo con più calma. Poi i problemi che c'è lui, che sei più grande delle esigenze diverse della famiglia, e quindi lo stipendio è assolutamente inadeguato a quelle che sono le tue competenze. Però la domanda che faceva lui no, ma prima hai detto un'altra cosa, quella della finanza. Ecco. Noi abbiamo, te l'ho detto io, un capitalismo familiare che purtroppo è stato la fortuna del nostro paese. Non riusciamo a capire che le cose non sono per sempre uguali, ma che devono cambiare. E quello che è stato nel dopoguerra il modello corretto di sviluppo che ha tenuto insieme anche il modello sociale, quindi il capitalismo familiare, oggi è il più grande limite che abbiamo. Prima, se pensate a Caprotto, che ha 83 anni, ha buttato fuori i figli, era una fuori di destra. Io ci rido ogni volta che racconto questa cosa, dicendo che erano incapaci di riprendere tutto io. No, ma poi magari lui è bravissimo, però non ha senso in un mondo globalizzato. Così come stamattina do una chicca. Avete letto i giornali, avete letto che Marchionne, incacchiato del fatto che la Ferrari è andata giù del 10%, ha detto: non capisco il mercato. Marchionne, lui non capisce i mercati. Sapete quante auto fa la Ferrari? Quante ne fa, lo sapete? 4.500 auto. Sapete quante ne fa la Porsche ogni anno? 150.000. Punto. Il prosciutto sta dentro. Mia moglie è un marchio famosissimo, perché se Walmart non glielo puoi dare, e la dimensione è quella, quindi non si può vendere, a parte che si può vendere per motivi tecnici, come sapete i salumi negli Stati Uniti, ma le dimensioni, come dice il professore. Quindi noi ci facciamo la guerra per la caciotta di Pienza, che è invendibile, perché se te la ordini al supermercato cinese non gliela puoi dare perché non ce l'hai. Capito di che cosa sto parlando? Vorrei soltanto un secondo, voglio rispondere al signore, è l'ultimo intervento. No, non ho dati sull'età media dei manager. Non ho dati sull'età media dei manager, non escludo che in Italia siano più anziani. Ho dati invece sulla circostanza di livello. Cosa distingue la piccola impresa italiana da quella tedesca? La prima cosa, l'abbiamo già detta, sono molti più manager laureati e molti meno laureati. La seconda, ancora più rilevante, è che da noi quasi tutti i manager appartengono alla famiglia proprietaria, mentre in Germania no. Questo è un elemento di capitalismo alla lunga molto più. Il punto che sollevava lei è chiaro, è un discorso di fondo di come mobilitare il risparmio rilevante, il patrimonio rilevante, che è un problema di sistema. Certamente, questo è un grande tema, che è il tema anche della grande. Chiudo venendo alla sua domanda, che mi sembra assolutamente fondamentale, perché ha detto molte cose che condivido, e soprattutto la circostanza che la Germania stia seguendo una politica mercantilistica, e cioè orientata a rendere il più grande possibile la differenza tra quello che vende e quello che compra, è il problema dell'Europa, molto più dei matematici problemi, delle riforme strutturali o dei rilevanti ma parziali problemi. Quello è il tema. Dunque lei mi dice: ma se la Germania fa così e ci crea tutti questi problemi, anche noi dobbiamo fare così? Certamente, perché chi massimizza la differenza tra export e import comprime l'import e quindi il tenore di vita dei suoi cittadini.
Allora, per l'economista, almeno questa è la mia idea, diciamo, la variabile da rendere più alte possibile sono la produttività e l'occupazione, anche perché la produttività per l'occupazione fa il PIL. Allora, quello che noi dobbiamo fare è mettere quanti più italiani possibile al lavoro e garantire loro un salario il più alto possibile. Naturalmente lo possiamo pagare solo se la produttività è alta. Che c'entra l'export in questo? Beh, perché le imprese in grado di pagare salari alti sono imprese che riescono a internazionalizzarsi, a crescere. Non riusciamo a pagare salari alti con le salumerie, non perché i salumieri siano stupidi, ma perché è un tipo di business che non consente grandi aumenti di produttività. Per questo l'internazionalizzazione è importante, perché essa è un mezzo e non perché essa è un fine. Dal punto di vista microeconomico per la singola impresa, esportare può essere un fine. Paul Krugman ha scritto un articolo illuminante qualche anno fa sulla differenza della parola competitività per le imprese e per i paesi. Per l'imprenditore va benissimo massimizzare l'export, per il paese no, soprattutto se in Europa, deve massimizzare il benessere dei suoi cittadini e quindi la promozione dell'export è uno strumento in un ambito di cooperazione tra stati per poter comprare di più, per poter aumentare la produttività e per poter vivere meglio. Non è il fine, per questo diciamo, è così rilevante la risposta, perché se ci mettiamo anche noi nell'ottica, diciamo, di massimizzare l'export fine a se stesso, a parte che l'Europa crolla dopodomani e non tra 3 giorni, ma diciamo, secondo me la ringrazio molto di questa domanda perché mi consente di spiegare appunto il fine di queste politiche e non no. Sull'Ene? No, l'Ene no. spero rimanga, perché diciamo avere delle imprese straniere, l'Italia ne ha meno della Francia e della Germania, quindi funziona. Il problema è che abbiamo poche imprese italiane, per questo può essere far venire le multinazionali in Italia, costruire degli stabilimenti è una cosa unicamente e avere delle imprese straniere che vengono a comprarsi le nostre è una cosa molto alterna. Non è detto che sia male, non è detto che sia bene, dipende da caso. Ma il problema è il residuo. Cioè va benissimo che un'azienda straniera si compri un'azienda italiana, assolutamente fisiologico. A me quello che preoccupa è quante ne rimangono italiane, perché non vi è dubbio che vi è una differenza tra avere l'headquarter generale di un'impresa in Italia o averlo. Nel lungo periodo questo conta. Quindi integrazione sì, ma senza spogliarsi e diventare un'Irlanda, cioè un paese che è totalmente controllato da imprese straniere che bene o male ne determinano i soldi. Allora mi pare che possiamo finire, lasciare la parola al prossimo alla Serge Latouche, che credo che tutti quanti volete ascoltare. Io sono molto contenta della come è andato il dibattito, quindi speriamo di rivederci tra un anno, dottore, vediamo quanti laureati ha assunto la sua impresa il prossimo anno. Va bene, ingegneri, e anche il professore che magari sarà in pensione l'anno prossimo, chissà. Arrivederci a tutti e c'è qualcuno